Fermi. Dov'è adesso? È uscito, ma tornerà da un momento all'altro. Dove è andato? Tutte le mattine va fino al mare e poi torna subito. E oggi troverà una bella sorpresa. Anzi, perché riesca proprio bene, voglio sedermi lì. Modestamente, un po' nell'ombra. Ecco. Ragazzo, preferirei che nessuno lo avvisasse, intesi? Non ci sarebbe più gusto. Sì, signore. Bravo, così mi piaci. Sei un ragazzo sveglio, tu. Farei strada, se riuscirai a tener chiuso il becco, Ho un figlio che ti assomiglia come una goccia d'acqua, sai? Ed è tutto il mio orgoglio. Sai perché? Perché non discute mai un ordine e non se lo fa mai ripetere due volte. Proprio il sistema del mio amico Bill, quando si navigava insieme. Eccolo al momento giusto. Che Dio lo benedica ancora una volta. Adesso ci divertiremo. Via! Spero che mi riconoscerai, vero? Non avrai dimenticato il tuo vecchio compagno di bordo, Cane Nero. E chi altro? Cane Nero in persona. Un vecchio amico venuto a salutare il suo collega di bordo, Emil! Abbiamo passata di avventure noi due, Da quando ho messo questo guano. Oh, va bene, Cane Nero. Mai pescato. Hai forse qualcosa da dirmi? Qualche cosetta, Bill. Qualche cosetta che riguarda proprio te. Avanti, siedi, Non fare complimenti. Apri tu, vero? Ragazzo, portaci del rum. Subito. Chi è quel marinaio? Che cosa vuole? Vecchio conoscente del capitano. Hanno ordinato del rum. Non vedo l'ora che se ne vada. Non mi piace la sua faccia. E quella del capitano dove la metti? Aspettaci. No, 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 glielo porto io. No, no, no! E basta! Deve esserci la forca. Ci sarà per tutti. La tua ultima parola? Forse peggio. Meglio chiamare il dottore, Jim. Noi intanto portiamolo in camera. Sì, portiamolo di sopra. Prendo di giù. Andiamo. Grazie.
Il dottore gli ha fatto un salasso. Pare che stia molto meglio. Dio mio, che disgrazia! Adesso tutto il paese ne parlerà. Ma non era ferito, mamma. Ha avuto un colpo di sangue. Potrebbe capitare a chiunque, in qualunque luogo. Se non ci fosse stata quella rissa, non sarebbe successo. No, dite piuttosto, se non fosse imbevuto d'alcol fino alle midolla. Dov'è Calimero? Calimero! Calimero! Dov'è Calimero? No, no, state quieto, Calimero. State quieto! Non c'è nessun cane nero qui. Certo, questo quello che avete in corpo. È venuto un colpo. Ecco, vi ho salassato e sì, per ora ve la caverete. Ma statemi bene a sentire, perché questo è l'ultimo avvertimento che vi do. Un bicchierino di rum no, non vi farà male. Ma se ne verrete uno, vi lascerete tentare dal secondo e poi da un terzo, sì, e così via. E questa per voi è la strada più diritta per finire dove sapete. Devo andarmene subito. Devo nascondermi. Ritorneranno. No, per 5 o 6 giorni non potrete muovervi, neanche volendolo. Ritorneranno. Ma state quieto, state calmo. Jim veglierà su di voi. Qui siete al sicuro. Mettetevi in testa le mie parole, eh. Rum, per voi, significa morte. Pensateci bene. Niente di grave, per ora un semplice avvertimento. Io ho tolto tanto sangue da tenerlo quieto per una settimana. E sarà tanto meglio per voi che per lui. Un altro colpo come questo lo ucciderebbe. Jim! Ah, certo. Vieni qui, ragazzo! Vieni qui, Jim! Per tutti gli altri! È meglio che vada. Non vale neanche salassarlo. Capisco, dottore. Comunque io la ringrazio tanto. È stato veramente molto buono. Grazie. Jim! Vieni qui, Gio. Amico mio. Tu sei l'unico di cui io mi fidi ancora. E con te sono sempre stato buono, vero? Sì. Ti ho sempre dato i tuoi 4 penny come ti avevo promesso. Guarda, là sotto in quell'angolo c'è una bottiglia di rum. Portamela qui. Ma il dottore ha detto... Quel diavolo si porti quella carcassa vuota. I dottori sono tutti imbecilli. Che ne sa quello della gente di mare? Sono stato in paesi caldi come la pece. I miei compagni cadevano a grappoli come formiche per la febbre gialla. I terremoti scuotevano la terra come se fosse mare in burrasca. Che ne sai, il tuo dottore, di queste cose? Io vivevo di rum allora. Era il mio cibo, la mia acqua, la moglie era per me. E adesso senza rum sono una vecchia mummia che ha fatto naufragio. Il mio sangue ricadrà su di te e su quella scopa di dottore. Jim, guarda come mi tremano le mani. Jim, non riesco a tenerle ferme. Non ci riesco, ti dico. Se non bevo un sorsetto di rum, vedrò gli spettri. Ne ho già visto qualcuno, sai? Ecco. Capitan Frey, là in quell'angolo. Vieni da te! Chiaro, come se fosse ancora vivo. L'ho vista, ti dico! Se mi vengono gli incubi col passato che ho, farò un chiasso d'inferno. Ma persino il dottore ha detto che un bicchiere di rum non mi farà male. Jim, per un bicchiere di quel rum ti darò una guinea d'oro. D'oro, Jim! Sentite, capitano, io non voglio il vostro denaro. Sono quello che dovete a mia madre. Jim! Se state calmo ve ne darò un sorso, ma niente più. Va bene, Jim, sì. Va bene.
quanto tempo dovrò ancora restare in questa cuccia? Almeno una settimana, ha detto il dottore. Una settimana? Non è possibile. Da un giorno all'altro mi traderanno quei furfanti e mi daranno la macchia nera. Sì, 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 la macchia nera. Capitano, non dovete muovere. Lasciami tu. Quei cani non mi fanno paura. Non mi fanno paura. Morirò un altro terzo al volo. Ecco quello che farò. E gli lascerò a bocca asciutta. Quel dottore mi ha sistemato. Così, Jim. Ah, la testa. Mi gira la testa. Jim. Jim, amico mio. Hai visto quella carogna oggi? Chi? Cane nero. Cane nero, già. Quelli che lo hanno mandato sono molto peggio di lui. E se non riuscirò a far perdere le mie tracce, mi daranno la macchia nera, capisci? La macchia nera? Sì, sì, la macchia nera. E quella cassetta che cercano, sai? Ma tu monterai a cavallo. Sai cavalcare, vero? Sì. Monterai a cavallo e correrai dal dottore. E gli dirai che la doni tutta la vecchia ciurma. L'intera dannata ciurma del dannato capitano Flynn. Ero il suo secondo, io, capisci? E sono l'unico che conosca il posto. Me lo confido a lui, prima di morire. Per questo mi stanno tutti addosso. Cane nero. Marinaio con la gamba di legno. E tutti, tutti, giovani e vecchi. La macchia nera. Ma cos'è la macchia nera, capitano? Hai gli occhi ben aperti, dividerò con te a parti uguali. Jim, parola d'onore. Jim, parola d'onore, a parti uguali.